Ragazzi sto per farmi malissimo, mi inventerò un tuffo al momento Perché non ho minima idea di quello che sto per fare Meno che filmi qua perché c'è un'oreste a me dietro No, no, ce la faccio Ce la fai? Sì, sì, vai Proviamo Che male Eh, mi sa del camera L'ho rifatto però, tuttissimo Siccome mi brucia il cazzo di mano Allora, piedino lì Piedino dove hai le mano? Ecco, scalino Bravissimo